Che scoppiasse il bubbone nel cuore della politica regionale l'avevamo previsto dopo il CDA che aveva rimandato di 120 giorni la ratifica ufficiale della nascita di Nord Sardegna Aeroporti, prodotto della fusione tra GEASAR e Sogeal, le società che gestiscono gli scali aerei di Olbia e Alghero. Ma lunedì, con la decisione del via libera alla fusione, la calendarizzazione per fine agosto, è stato fatto un passo avanti importante nonostante il voto contrario di Regione e SFIRS al progetto del fondo privato F2I. Il comune di Alghero ha votato sì ed il primo cittadino, Mario Conocci, è un esponente del partito sardista, così come il presidente Solinas e l'assessore regionale dei trasporti Antonio Moro, che ha rimproverato sui media il compagno di partito. Mai l'avesse fatto perché il sindaco, che conosce bene le problematiche del Riviera del Corallo, ha ricordato all'esponente dell'esecutivo che se non fosse intervenuto il fondo privato, l'aeroporto di Alghero sarebbe fallito, travolto da milioni di debiti accumulati in 20 anni di gestione regionale. Ma c'è anche chi ricorda i favolosi anni 2000, quando lo scalo catalano dava il via con gli irlandesi di Ryanair ai primi voli low cost con destinazione Sardegna. Erano gli anni della gestione di Gabor Pinna in rappresentanza della finanziaria regionale e del super direttore Umberto Borlotti. La novità era così grande che gli arrivi ad Alghero, dalla Gran Bretagna, quadruplicarono in soli 2 anni. Mario Conosci in questa battaglia personale può contare sul totale sostegno dei colleghi sindaci di Sassari e Olbia. Anche loro, espressione del centrodestra, è assolutamente favorevole alla fusione, così come Confindustria e Coldiretti, le Camere di Commercio di Cagliari, Oristano, Nuoro e Nord Sardegna. Pronta la replica di Antonio Moro, non va bene il metodo. A giudizio dell'esecutivo è mancata l'opportunità di valutare attentamente l'importante documentazione e soprattutto non è stato superato il parere negativo dell'Ente Nazionale per l'Aviazione Civile. Tutto per queste ragioni, che di questi tempi in Sardegna.